subito subito sgomma così? sgommamento? ma è sguitta è sabbia! mi sembra a me che qui secondo me era meglio se c'era il fango si è un po' di più si è un po' di più si è un po' di più è lì poi è proprio secca secca Oddio che sguitta eh ah sì eh così me la drifti così bravo bravo oh questo sta bene entriamo Grazie a tutti.